Quando arrivate lassù non vi fermate, restate ben sparpagliati. Tenete la testa bassa, i piedi asciutti, le armi lontane dal fango. Ma prima o poi uno di loro passerà, no? Te lo dico. Oggi, la vittoria è nelle nostre mani. Una potente nuova mutazione combatte al nostro fianco. Insieme, noi gli faremo il culo. No! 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 il fiume è nostro continuate ad avanzare prendiamo la collina non lasciamoli respirare non lasciamoli Grazie a tutti. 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 Moloch. Allontanati. Una nuova mutazione. Ti trovi qui per riuscire dove Seth ha fallito. Non sono qui per combattere. Non sono qui per combattere. Non sono qui per combattere. Quindi questo significa che morirai con loro. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.